Cosa farò ora che tu vai via? Dimmi cosa farai. Cederò alla pazzia per scordarmi di te. Farò il diavolo a tre, sarò forte domani, vedrai sarò forte. Cosa farai se dormire non puoi? Dimmi cosa dirai alla gente di noi. È finita così e ti ritroverai in un solo momento a cercare nel vento